Melvin, quante volte ti ho già detto di non saltare sul CAZZO! Because you too, it's You have a blue face Io sono il sergente maggiore PALLADILARDO Vostro capo istruttore Da questo momento potete cagare soltanto quando vi sarà richiesto E la prima e l'ultima parola che dovrà uscire dalle vostre fogne sarà BELLAAAAAAA Tutto chiaro, luridissimi vermi HEROI DI SINISTRALI Ah, che cazzo non vi sento? HEROI DI SINISTRALI Se voi signorine finirete questo corso E se sopravviverete all'addestramento Sarete uno sputo Capito bene luridissimi vermi HEROI DI SINISTRALI Ah, che cazzo non vi ho sentito? Noi dell'Amplifon lo sappiamo Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Come ti chiami faccia? Signore, soldato signore Valle, d'ora in poi tu sei sputo Ti piace questo nome? Signor si, certo SINISTRALI Eh, c'è una cosa che non ti piacerà, soldato sputo LA MIE MARDA Signor si, certo, signora I terro d'occhio I terro d'occhio LA MIE MARDA I tuoi genitori hanno anche figli normali? Signor no, signore Lo aveva immaginato Ti saranno pentiti di averti fatto Tu sei talmente brutto che sei Brimeri, gempi, carotta Tu li succhi i cazzi? Signor si, signore Si, si, tu mi piaci Vieni a casa Mi faccio scopare Sei un po' emozionato? Sei un po' nervoso? Signor si, signore Mettiti in ginocchio sacco di merda Signor si, signore Altre due Sventi Superate quel sacco di merda Altre due Sventi Su, coraggio, superatelo Soldato gioco Ti sbito il cranio e ti cago in gola Signor si, signore Fammi sentire il tuo grido di guerra Ma che fai palla di merda Tu non fai nessuno sforzo Per cagare questo maledetto ostacolo del cazzo Uno per i DEMEDIF Uno per Ruzio Ballazzi Uno per la Cipolla Uno per Silvio Berlusconi Avanti, coraggio Tira su Quello per Silvio Berlusconi Non l'hai fatto Tu devi farci la palla Spingi Spingi palla, spingi A vederti sembra di guardare un biancaneve Cerca di scopare, te ne rendi conto palla? Soldato palla di merda Fai quello che vuoi Ma casca di sotto Signor si, signore Tagliati le palle Ehi, ma cristo di un cristo di un dio Di un cristo di un buco del culo Perché il tuo culo è aperto Signore, non si sa, signore Soldato palla di merda Se c'è una cosa a questo mondo che non riesco a tollerare È la merda Tu questo lo sai, non è vero? Signor no, signore Sono le teste di cazzo come te che al mondo incrementano la razza dei esseri umani È vero o no? Signor no, signore Scendi giù Signor no, signore Ti ammazzo a forza di cazzo Di culo Signor si, signore Scendi giù Avanti, coraggio Vogliamo vedere se manca niente? Oh, Gesù, Gesù E questo che cos'è? Ma che cazzo è questo? Che cos'è questa palla di merda? Signore, ciambella con merda Signore, ciambella con merda Signor si, signore E come ci è arrivata qui? Signore, non lo so, signore È permesso portare vivere in camerata? Signor si, signore Sei autorizzato a mangiare ciambelle con merda In camerata palla di lardo? Signor si, signore E perché palla di merda? Signore, sono in sovrappeso, signore Perché tu sei un cicciam ciccione ributtone Fai schifone Palla di palladone Spalla sinistra, destra Spalla destra, sinistra Il mio fucile è il mio miglior amico È la mia vita È la mia vita AAAAAAAH Che cazzo state facendo nel mio culo? Nel mio culo Scuscià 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 Scuscià